Questo è un lavoro che si fa per amore e io lo amo, è tutta la mia vita, sono 45 anni che faccio doppiaggio, ho fatto tante altre cose, televisione, cinema, poca roba, però ho dedicato veramente la mia vita a questo mestiere straordinario. È un mondo colorato dove il divertimento è assicurato e non si invecchia mai. Io ho 50 anni, è come se mi sentissi di avere, non so. Ma no, vabbè, ma io lo dico, non mi vergogno. Quali, e alla fine veramente ti senti una bambina eterna. Penso che arriverò a 70-90 anni con la dentiera tutta piena di rughe. Questo è la meraviglia di questo, esatto, lavoro che noi facciamo. Però lo facciamo in una città che non è una città problematica, non ci permette Roma, perché di lavorare noi, in maniera insomma, lavoriamo, come ha detto Luca, no? Sì. Insomma, spesso si sente che dobbiamo attraversare la città, insomma, il traffico, le cose, insomma, è un disastro. Andare da una parte all'altra di Roma, insomma, come è tenuta questa. Ci vorrebbe forse un qualche aiuto che venisse da qualche parte, insomma. Infatti, ma secondo me perché non chiediamo aiuto a Winchester? Magari ci può aiutare a capire. Ecco, commissario Winchester. Certo. A Springfield, esatto, potrebbe succedere qualche cosa. E vediamo che cosa Lisa succede. Lisa Simpson, mi puoi aiutare? Ma proviamoci, che ne sa? Non si sa mai nella vita. Mi becco intorno pensando alla gloria di una città eterna passata alla storia. Tanti problemi abbiamo della lupa, in questa canzone parliamo della buca. Bisogna trovare una soluzione o prima o poi ci troveremo con una città groviera come in questo grafico. Si è inceppato pure sto cavolo, mannaggia! Qualcuno ha ricevuto il messaggio. Saremo invasi dalle pantegane! No! No! Basterà un'altra buca e questa città diventerà un colabrodo. Ma sapevo che non mi avreste ascoltato, così ho versato l'acqua sporca del Tevere nei vostri bicchieri. Ho capito quello che voleva dire Lisa Simpson. Le buche sono tutte colpa mia perché sono diventata troppo grassa. Da domani mi metto 4 papà al giorno, magari 5. La colpa ricade su chi ci governa, ma noi siamo fieri della città eterna. Grazie. Grazie.